48 se parte, ok 10 5, 4, 3, 2, 1 sinistra 4, per destra 5 50 muro, sinistra 1 stretto, 50 albero destra 3 chiude 3 chiude per sinistra 4 50 destra 4 scende 4 scende, 100 specchio rovescio, molta attenzione dosso, destra 3, 8 qua scende, 50, sinistra 2 sinistra 2 50 al palo sinistra 4 chiude chiude qua 100 bidone destra 4 e attenzione dosso, destra 2 occhio qua dosso e destra 2 50 destra 5, sinistra 4 in destra 4 100 vista sinistra 5 chiude 4 5 chiude 4 questa 100 vista all'albero destra 4 dosata dosata 50 destra 4 il muro sinistra 2 su guado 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 destra 1 50 sinistra 5 destra 4 lunga lunga destra 4 per specchio per specchio destra 4 4 50 fronte attenzione destra 2 2 50 sinistra 2 lunga 2 lunga in sinistra 4 destra 3 chiude 3 albero sinistra 4 4 50 sinistra 4 per sinistra 4 lunga chiude lunga chiude per cartelli sinistra 3 lunga apre lunga apre 100 alberi destra 4 4 50 destra 4 lunga chiude 3 chiude 3 questa per destra 3 chiude destra 3 chiude 50 sinistra 4 lunga lunga chiude molto sporca molto sporca sporca per ritardo a casa sinistra 3 sporca sporca 50 mura sinistra 3 sporca 50 destra 3 apre sporca sporca 50 la casa destra 4 chiude 3 sporca per destra 5 per sinistra 3 sudosso lunga molto sporca molto sporca 200 alberi destra e sinistra destra e sinistra 100 cartelli sinistra 4 sporca buche sporca e buche 100 sinistra sinistra 5 per destra 5 50 albero sinistra 5 lunga chiude 4 chiude 4 alla fine questa 100 sinistra 5 50 destra 5 sporca sporca 50 sinistra 5 ghiaia ghiaia chiude 4 chiude 4 lunga 50 destra 4 sporca molto sporca 100 albero destra 5 chiude non tagliare chiude non tagliare 100 vivio vivio destra 3 chiude sporca chiude sporca occhio qua 100 vista sinistra 5 chiude chiude per destra 4 non tagliare non tagliare occhio 150 vista verde destra 4 chiude sporca chiude sporca questa occhio 50 50 sinistra 5 destra sinistra 3 lunga 3 lunga arrivi per sinistra 3 chiude intornante destro tornante destro 100 50 sinistra 4 lunga lunga chiude 3 chiude 3 questa per specchio sinistra 4 lunga lunga chiude 3 intornante destro conto 50 20 piazza 1 1 2 2 2 2 2 1 1